La funzione che abbiamo appena descritto può essere interpretata anche in modo reverso, ovvero posso selezionare un contatore automatico come principale e il contatore manuale come secondario, avendo sempre la sdoppiata a zero in automatico e solo, diciamo, su preciso desiderio dell'equipaggio, posso scegliere di poter passare alla scelta della sdoppiata manuale. Al bisogno. In questo esempio cerchiamo anche di capire come funzionano i tasti più e meno che permettono di fare anche piccole correzioni, sono selezionati per default a un centesimo, sulla sdoppiata manuale. Quindi, in parole povere, supponendo di passare sempre con buoni tempi, facendo quindi affidamento sul contatore in automatico, possiamo anche rilevare su un passaggio di avere una sdoppiata corretta, diversa dallo zero, e magari ci si può essere anche accorti che la sdoppiata corretta è anche leggermente correggibile. Possiamo fare tutte queste due funzioni unicamente con un paio di tasti in modo molto veloce, cosa molto utile che solitamente viene fatta con più strumenti a bordo. Allora, iniziamo sempre la solita serie di 5 prove da 15 secondi per vedere cosa succede. Ecco la prova da 15 secondi. La sdoppierò anche in manuale, anche se lo strumento passerà comunque sia in automatico alla prova successiva. Allora, lo strumento che è passato sdoppiando a 0, io ho sdoppiato 4 centesimi. Accetto la sdoppiata in automatico. Ecco, adesso io mi sono invece accorto che la sdoppiata in automatico non va bene e la sdoppiata da un centesimo è corretta, la scelgo per il prossimo countdown e la correggo anche di uno. Stesso dicasi per questa seconda sdoppiata, scelgo la sdoppiata manuale, quindi premo il tasto swap per scegliere la sdoppiata manuale e aumento di 3 centesimi. L'ultima sdoppiata invece ritorna a accettare la sdoppiata automatica dello strumento come programmato in origine. 0. In questo modo possiamo ovviare a delle piccole compensazioni in automatico in brevissimo tempo e con un'efficacia eccellente, pur non dovendo disporre di più strumenti a bordo.